stupida spazzatura! Schifosa, schifosa e puzzolente! Odio il mondo! Oh, già! Mi vendicherò! Mi vendicherò! Ehi! Ferma, c'è un'altra spazzatura! Siete i peggiori netturbini mai visti! Sì, lo dico a voi! Brutti sacchi puzzolenti! Pappa immondizia! Oh no! Come ci hai chiamati? Non lo so, c'era un sacco di gente che urlava. Già, ci hai chiamati sacchi puzzolenti, pappa immondizia! La festa dell'amore non ti ha insegnato niente! Ah, ma quella era ieri, cretino! Buone nuove, gente! Ho avuto a che dire con i netturbini e non ci presteranno più servizio. Caspiterina, e adesso che facciamo? Lasciamo che l'immondizia si accumuli? Ehi, preferisco vivere in una discarica piuttosto che in un mondo di netturbini superbiosi. Papi, questa è un'altra di quelle situazioni che si possono risolvere chiedendo scusa. Io non chiedo mai scusa, Lisa. Mi dispiace, ma io sono fatto così. Oh. Oh, fermi, sediti, tesoro. Sparecchieranno gli uomini. E no! Addio, ossa di pollo! Ci vediamo all'inferno, cavolini di Bruxelles! Non c'è posto per te, gelatino! Addio, porcellana, porcellona! Bart! Calmo, Ned. Non ispirare. Oh, scusa, Ned. Non ti avevo visto laggiù. Beccato. Senti, Homer, non vorrei sembrare un attaccabrighe, ma ci sono i genitori di Maud e sono un tantinello schizzinosi riguardo agli odori. Allora ti conviene chiudere la finestra prima che il sole batta su Monte Pannolino. Guarda, papà, io sono il re della montagna. Rad, scendi da lì. 3, 2, 1, via. Via, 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 via. Ma guarda, i topi sembrano felici, Homer, quella matta che vive nel nostro mucchio di spazzatura mi ha aggredita di nuovo. Non è questa la sua versione. E l'infermiera della scuola dice che Bart ha la peste. No, è com'è la varicella, meglio togliersi il pensiero. Homer, questa storia è andata troppo oltre. Vuoi per favore scusarti con i signori netturbini? Sì, papi, a Bart e a me dici sempre di chiedere scusa. Giusto, ma sono sempre segretamente deluso quando lo fate. Comunque credo che quei netturbini stiano per schiattare. Secondo me sei tu che stai per schiattare. Chiedi scusa per questa battuta. Neanche per sud. Così mi piaci. Buongiorno, montagna di rifiuti. Come sta la mia... Ehi! Ho vinto io! Questo è un giorno strapieno di orgoglio per noi, specialmente per me, vostro padre. Io ho sconfitto il comune, proprio come Davide e Golia, solo che questa volta ha vinto Davide. Lo so, anch'io l'ho sentito. Ecco un po' di musica. E pensare che tu volevi farmi strisciare, Marge. Beh, quest'uomo non striscia, non è una biscia. Fa rima, Marge, e sai bene che fa rima, ammettilo. Ah, Homer, non hai sconfitto il comune. Hanno raccolto la nostra spazzatura perché io ho scritto una lettera di scuse al commissario dell'igiene pubblica firmandomi col tuo nome. Hai firmato col mio nome? Mi sento profanato. Tu hai firmato col mio nome un sacco di volte. Ma questa non è una richiesta di prestito o un testamento. Hai firmato via la mia dignità e io me la riprenderò. Lisa, gli porto i pantaloni? Sì. Perfetto.